folta la nuvola bianca delle falene impazzite turbina intorno agli scialbi fanali e sulle spallette stende a terra una coltre su cui scricchia come su zucchero il piede l'estate imminente sprigiona ora il cielo notturno che capiva nelle cave segrete della stagione morta negli orti che da maiano scavalcano a questi renai da poco sul corso è passato a volo un messo infernale tra un alà di scherani un golfo mistico acceso e pavvesato di croce a uncino l'ha preso inghiottito si sono chiuse le vetrine povere e inoffensive benché armate anch'esse di cannoni e giocattoli di guerra ha sprangato il beccaio che infiorava di bacche il muso dei capretti uccisi la sagra dei miti carnefici che ancora ignorano il sangue è tramutata in sozzo trescone dali schiantate di larve sulle golene e l'acqua seguita a rodere le sponde e più nessuno è incolpevole tutto per nulla dunque e le candele romane a san giovanni che sbiancavano lente l'orizzonte e i pegni e i lunghi addì forti come un battesimo nella lugubre attesa dell'orda ma una gemma regolaria stillando sui ghiacci e le riviere dei tuoi lidi gli angeli di tobia i sette la semina dell'avvenire e gli eliotropi nati dalle tue mani tutto arso e succhiato da un polline che stride come il fuoco e a punte di sinibbio o la piegata primavera è pur festa se la gela in morte questa morte guarda ancora in alto clizia è la tua sorte tu che il non mutato amor mutata serbi fino a che il cieco sole che in te porti si abbacini nell'altro e si distrugga in lui per tutti forse le sirene i rintocchi che salutano i mostri nella sera della loro tragenda si confondono già col suono che legato dal cielo scende vince col respiro di un'alba che domani per tutti si riaffacci bianca ma senza ali di raccapriccio ai greti arsi del sud